Il nostro Vescovo Antonio, i Vescovi delle nostre diocesi e tutto l'ordine sacerdotale. Ricordati dei nostri fagatelli che si sono addormentati nella speranza della resurrezione e di tutti i defunti che si affidano alla tua cremenza. Ammettili a godere la luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordi, donaci di aver parte alla vita eterna insieme con la Beata Maria, Vergine e Madaghe di Dio, San Giuseppe suo Sposo, gli Apostoli e tutti i Santi che in ogni tempo ti furono gladiti e in Gesù Cristo, tuo Figlio, canteremo la tua gloria. Per Calisto, con Calisto e in Calisto, a te Dio, Padagon di Potente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Il Signore ci ha donato il suo Spirito, con la fiducia e la libertà dei figli diciamo insieme. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali. Concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia viveremo sempre che liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore, Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che detto ai tuoi Apostoli vi lascio la pace e vi do la mia pace non guardare ai nostri peccati ma alla fede della tua Chiesa e donale unità e pace secondo la tua volontà tu che vivi e regni nei secoli dei secoli la pace del Signore sia sempre che con voi scambiatevi un segno di pace Agnello di Dio che togli i peccati del mondo abbi pietà di noi Agnello di Dio che togli i peccati del mondo abbi pietà di noi Agnello di Dio che togli i peccati del mondo dona a noi dona a noi la pace Beati gli invitati alla cena del Signore ecco l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo il corpo e il sangue di Calisto mi custodisca per la vita eterna Amen Grazie a tutti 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 E disse Grazie a tutti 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 e a tutti Grazie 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 a tutti